40 anni fa, nel 1985, nasceva Kaeser Compressori Italia. Una realtà che ha saputo crescere, innovare e conquistare la fiducia di clienti in tutto il paese. Un percorso costruito su tecnologia, affidabilità e un impegno costante verso l'eccellenza. Con il nostro claim più aria compressa con meno energia, Kaeser è diventata sinonimo di innovazione, efficienza e sostenibilità. Crediamo nella conoscenza. La nostra Academy è il cuore della formazione tecnica, dove innovazione e competenza si incontrano per creare il futuro dell'aria compressa. Da 40 anni costruiamo relazioni solide con clienti e partner, offrendo soluzioni all'avanguardia e supporto costante in tutta Italia. Kaeser Compressori, 40 anni di storia, innovazione e passione. Pronti a scrivere il futuro insieme.